Sì, ormai No, non siamo vecchi, no. no. Seduti in panchina. Fortuna che mi hanno fatto la doccia, se no non riuscivo neanche a uscire dallo spogliatoio oggi. Ascolta, la badante, beh, ma ti costa molto? Sì, è 24 ore su 24. È un problema. Il problema per lei, per me va bene, però se c'è bisogno bisogna sfruttarla sta gente, comunque. Oh, questi milanesi però, ma non riusciamo a batterli in casa, boh. Speriamo che arrivino prima di noi così ne giochiamo 4 lì. Vero. No, vabbè, brutta partita, ha giocato male in difesa come sulle ultime 4-5, siamo andati sotto di 20 punti anche oggi, poi Langford ha fatto una partita super e non siamo riusciti a... Qualcuno è legale ce l'hanno, Sì, ma ce l'hanno dall'inizio dell'anno, è chiaro che hanno qualche problema, però noi non possiamo attaccarci a queste cose. Continuiamo a dire che dobbiamo guardare in casa nostra e abbiamo avuto un po' di sfortuna le ultime settimane perché a turno ogni volta si fa male qualcuno e non siamo molto lunghi, però bisogna tirare sulla testa e continuare perché comunque siamo sempre lì. Adesso abbiamo perso 3 partite delle ultime 4, però ne mancano ancora altre 6 per 5 per giocarci sempre il secondo posto, quindi passiamo questa Pasqua e poi domenica prossima siamo di nuovo a mezzogiorno. Come si dice? Si resetta, come si? Buona Pasqua, poi Agnello o Porcetto, Coppa, dai, Futidini. Agnello e Porcetto facciamo tutte e due, tanto siamo qui, se ce lo offrono vediamo, tanto buona Pasqua a tutti. Un grazie particolare per le birrette anche oggi a Sergio. No, oggi mi sa di no. Come no? L'hai messa a tre? Ma abbiamo perso. Aia. Va bene, allora noi ce ne andiamo. Sì, ce ne andiamo, saluti a tutti, buona Pasqua e alla prossima. E Don Ibrasco, lui sta ridendo Se la ride, ma lui c'ha ragione, fa bene a ridere. Ciao a tutti. Ciao capitano. Ciao Icco.